Ang hipos naman ni sila. Buntag ra siguro ni sila, no? Magkuan ani. May mga sinina, mga antik, oh. Yan yun, oh. Perennial Bud Spencer, Virgil Altagracia. Yan yung mga sinina antik. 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 Oggi sabato 29, no? 29 giugno, ultimo sabato del mese, sì. C'è antichità qui, vedi? Qui a Modena centro, ecco c'è la macchina. Questi siamo davanti al municipio, ecco. E qua, questo è il Duomo. Questa macchina è Backing antiquariato. Solo al mattino forse, perché mi sembra che stanno chiudendo questa macchina. Vedi, è il municipio. Oggi 29 giugno alle 2, quasi alle 2. 2 p.m. Almost 2 p.m. Uli na ko. Siguro solo alla mattina, perché vedo che stanno mettendo via la roba. Ecco, vedi. Adesso vado verso di là. Vedi? Questa è la ghirlandina, il tower. La torre di Modena si chiama ghirlandina. Prima, eccola là, lui ha smesso di suonare. Il mio live spegnevo perché, vedi, ha smesso di suonare, adesso sta là, la gente danno le monete. Allora, qua. Adesso vado a prendere l'autobus. Questa è via Emilia Centro. Ecco, aspetta qua. Questo è l'autobus numero 11 e numero 7 che passa qui. Solo loro due numeri dell'autobus che passa attraverso il centro. Ecco, adesso aspetto il numero 7. Questa è un'altra piazza. Come si chiama questa? Mazzini. Questa si chiama Piazza Mazzini. Questa qua. Speriamo che arrivi. Là dietro, là c'è l'Accademia Militare. Questo autobus caldo qua, perché devo stare al caldo? Sto qua tanto
Questa è la boutique di Adani, questa è cara. Boutique. Vedi. Ah, io sono in una in meno. Guarda, si vede da qua quando arriva l'autobus. Io ho parlato molto della mia esperienza personale perché durante lo stage mi ero trovata molto bene a livello proprio umano che tecnico mi hanno detto, cioè quello che ho detto, io ho capito che ho bisogno di parlare molto con le persone perché mi piace Hanggang dito na lang po kasi lubat na. Thank you.